riprendere questa tradizione, quindi abbiamo pensato che il modo migliore per ripartire con questa tradizione fosse proprio dalla chiesa di San Marco. Quindi la devo ridire perché mi dicono che adesso c'è il campo e quindi partiamo anche con la diretta perché non può essere qui e gli dico le stesse cose che ho appena detto. Ok, facciamo anche la mascherina. Quindi come vi dicevo oggi è San Marco e anche per le persone che ci stanno seguendo da casa che non sono qui, l'idea dell'amministrazione è di riprendere questa festività, quindi di unire quella che è la festività della liberazione del 25 aprile con la festività del nostro santo locale che è San Marco. Nella giornata di San Marco, come vi ho detto, c'era questa bellissima tradizione e per in qualche modo costruire anche un futuro per questo territorio pensiamo sia utile conoscere anche le tradizioni che ci legano adesso. E quindi abbiamo deciso di riprendere con questa tradizione del popolo di San Marco. Popolo di San Marco che veniva donato dagli uomini alle donne, che fossero loro mogli, spose o fidanzate, proprio in questa giornata. Quindi oggi qui a Montegarda sarà possibile acquistare il popolo giù in piazza e poi donarlo tra l'altro in un apposito balconcino che abbiamo creato. L'iniziativa parte da qui perché questa è proprio la chiesa di San Marco che ha dato inizio in questo territorio a questo legame con questo santo. Sono qui con Gianfranco Cenghiaro, che è un esperto di storia locale, perché lui ci spiegherà da dove nasce questa tradizione. Grazie. Sì, buongiorno a tutti, io ringrazio la suora, la madre, per questi 10 minuti che vi rubiamo alla domenica. E allora pensavo, venendo qua, che forse non era male che noi in quest'anno, che ricorre i 1500 anni dalla nascita di Venezia, e sapete che Venezia, secondo la grande tradizione veneziana, sarebbe nata il giorno 25 di marzo, il giorno dell'annunciazione, del 421. Sarebbe nata questa Venezia che è nata forse da uno scherzo della natura, sappiamo così, possiamo dire così, questa città delle Alpi, questa città che nasce da dei profughi che sono profughi che si sono nascosti in queste lagune e hanno formato a Malamocco e a Rivo Alto, così si chiamava, questa città nata dai rivi, nata dai fiumi che lì sgorgavano, che lì arrivavano dalle Alpi. È proprio uno scatto della natura, questa laguna. E cosa ti diceva il mio carissimo professore? Diceva che è una città nata che aveva per pavimento l'acqua, per il soffitto aveva il cielo e nelle due bande della casa aveva la laguna. Questo era Venezia, questo scherzo della natura. E questo scatto della natura, subito i primi abitatori di Venezia si sono dati un loro santo, Santo Eudoro. Il primo santo che voi trovate nella chiesa di San Marco, c'è la colonna dove c'è Santo Eudoro. Ma subito, siamo allora nell'824-25, cosa succede? Ad Alessandria dei due veneziani, due mercanti veneziani, diciamo, sono Bomba, Malamocco e Rustico da Torcello, cosa fanno? Portano via da Alessandria il corpo di San Marco. San Marco, quello che vedete qui nella pala famosa di San Marco, questo San Marco nostro, ecco, vi ricordate, è il primo dei sinottici, dei Vangeli sinottici, no? Pare sia nato a Cirene nel 20, forse nel 20, e muore verso la metà del primo secolo d.C. Ed è scritto questo famoso Vangelo, che una volta non è da tanto trattato da quelli che studiano la Sacra Scrittura, perché lo ritenevo un Vangelo molto semplice, molto, come si chiama, molto non con tanti aneddoti, con tanti ricordi della vita di Gesù.
E invece dagli scavi, o meglio, dai ritrovamenti di Qumran, ci siamo accorti che a Qumran c'era il Vangelo di Marco. Pensate a questo professore di Cambridge che ha studiato queste pagine di papiri e ha trovato che si combaciavano pienamente con il Vangelo di Marco. Sono loro adesso i più grandi studiosi dei Vangeli, sono gli inglesi, i più grandi, proprio per questo motivo. Ed è bello, se andate a Gerusalemme, andare a vedere proprio il museo dei papiri, quelli che vengono da Qumran. E noi sappiamo questa figura storica che allora nell'Ottocento, e allora torniamo a questi due mercanti che hanno portato via da Alessandria, vivo avevano sepolto lì, era stato ucciso, e questo corpo di San Marco. San Marco allora pare quasi che si dice che c'era questo Basilio vicino a loro, questo servo, che aprendo la cassa aveva fatto un grande profumo. E allora poi non direte niente perché poi racconteremo il dopo. Ecco, questo sembra addirittura che la nave dove era caricato il santo fosse già pronta e il califfo aveva ordinato che bisognava che tutte le merci che uscivano dall'Alessandria dovessero essere guardate, ispezionate dai cazzieri, insomma, possiamo dire così. E invece loro cosa fanno? Lo mettono dentro, vicino alla carne di maiale, in modo che i musulmani non potevano toccarlo. Così allora sono usciti dalla città, bene spiegati, sono arrivati a Venezia, e Venezia, una processione immensa, arrivava il suo santo, che diventerà il santo di Venezia, perché sapete, San Marco, la Stele, tutte le città dominate da Venezia avevano come San Marco come patrono. Questo Marco, questo santo che diventerà il santo della città, si confonderà pienamente con la città. Ecco allora il vescovo, allora non c'era il patriarca, con il doge, accolgono le spoglie di San Marco e diventerà il patrono di Venezia. Quello che accompagnerà sempre la storia di Venezia. E se è vero, ed è vero, come è vero, che San Marco diventa il patrono sia della terra ferma e sia della città. Non è vero che viene sempre dipinto con due gambe sulla città e due gambe sulla terraferma. E questo proprio per ricordare che il leone è proprio il simbolo di Venezia. E poi ricordiamo, in questo ricordiamo anche questo Basilio. Sono due le leggende. Una volevo raccontarsi il sindaco e una la racconto io. Ma comunque questo Basilio, che con il corpo viene a Venezia, lui si porta con sé un roseto che poi perderà in casa alla Giudecca, abitava alla Giudecca. E poi che cosa succede? Dopo tanti anni, anzi dopo secoli, la famiglia che aveva tenuto questo roseto lo fa crescere e poi c'è un litigio fra famiglie. Perché c'era una ragazza che voleva sposare un parente sempre della stessa famiglia, ma di un'altra famiglia. E lì viene che vengono le mani e poi per ristabilire la pace, ecco, viene offerto questo popolo, insomma. E invece l'altro è una storia di Maria che con noi è partecipata. Ecco, allora questa è la storia. Allora, che cosa si diceva a Venezia? Chi con me e me con tu. Voleva dire, mi San Marco, sono sempre stato vicino a te e ti sei sempre stato vicino a me. E questo era il modo in cui questo giorno ti salutavo. Ecco, non vi ho fatto la storia della Chiesa, ma Montegrande ci tiene a questo suo prezioso chiesetta di San Marco. Perché qui è stata fatta la storia di Montegrande, qui dal 1300 in poi. Ecco, allora auguri, buon San Marco a tutti. Noi vi ringraziamo, potete arrivare anche Marco. Vabbè. Auguri Marco. Marco. Auguri.
San Marco, fatalità, neanche a farla apposta, il signore qua si chiama Marco ed è San Marco, quindi penso sia un buon motivo per fargli gli auguri. Sei in diretta televisione, Marco? No, perché abbiamo già abusato del... Allora io vi dico una cosa, No. oltre ad essere il mio onomastico, il giorno 25 di aprile, oggi del 1945, mi tremano le mani. Uscivamo lì alle 7 della mattina su questo rifugio terrorizzati perché durante la notte c'è stata la ritirata, la ritirata dei tedeschi, l'avanzata degli americani che per chi da destra o sinistra dice sono stati i nostri liberatori e noi uscivamo da lì spaventati, io, la mia famiglia, altri bambini, altre persone, eccetera. E dietro lì, nel 25 di aprile 1945, a quell'epoca avevo 11 anni. Ecco, e io direi che con questa la chiudiamo, gli facciamo gli auguri, tra l'altro anche lui è molto legato a questo territorio perché è nato e cresciuto qua. A noi interessava semplicemente, vi ringraziamo appunto per la disponibilità, ringraziamo Suor Angela, interessava appunto riprendere questa tradizione, questa leggenda. L'altra versione, se volete, verrà raccontata verso le 11:30 mezzogiorno giù in Villa Gualdo e potrete anche acquistare i popoli. Io di questo vi ringrazio, appunto ringrazio Suor Angela per la vostra disponibilità e penso sia anche un modo importante per valorizzare questo luogo, Monte Garda, anche attraverso queste tradizioni che ci hanno in qualche modo portato fino a quello che siamo oggi. Grazie veramente infinite per la disponibilità. Grazie. Ricordate, T con U e non con T. Grazie. Grazie. Grazie.